Località Selvapiana. Buongiorno, buongiorno a Siamo tutti. col patron dell'azienda appunto Selvapiana, siamo a Selvapiana, questa è Siamo a Selvapiana, Selvapiana. quindi diciamo, la sede, quindi il quartier generale, anche proprio sulla strada principale è Sì, sì. ritornato questo, cos'è, La vendita diretta aziendale, riaperta ecco, dopo tanti anni. ci sono solo i vostri vini Al o... momento ci sono solo i nostri vini. però C'è avete... un'ipotesi eh, di trasformarla in più mm. tipo un bar a vino o una piccola osteria, però Ecco, non è è un progetto della nuova non solo generazione al l'azienda momento. Selvapiana, ma Selvapiana e il Chianti Ruffina barra Pomino. Sì, noi siamo stati molto fortunati nel 1993 a poter prendere in affitto dei terreni e dei vigneti di proprietà della famiglia Galeotti Ottieri, fattoria di Petrognano, e quindi siamo entrati nel 1993 nella denominazione Pomino. Pomino poi è il vecchio e lo storico nome di quasi tutta la denominazione. Cosimo de' Medici nel 1716, quando fece la prima legge europea, forse mondiale, a tutela delle zone di produzione vitivinicole, delimitò quattro zone: Carmignano, Valdarno Superiore, Chianti Classico solo la parte storica e la zona che oggi si chiama Rufina e Pumino. Pomino poi divenne DOC nel 1980, i confini della DOC furono ristretti alla proprietà del castello di Pomino e a questi 6 ettari della fattoria di Petrognano. Ecco qua, che quindi una parte, diciamo, di Pomino è comunque di Selvapiana e, se non vado errato, il vostro vino principale da sempre, se vogliamo, non so come definirlo, il Bucerchiale. Sì, il Bucerchiale è il vino storico, iniziò a Eh, produrlo Francesco Giuntini, mio padre adottivo, nel 1979. Francesco Giuntini era stato chiamato da Luigi Veronelli in quegli anni a far parte della prima associazione indipendente di produttori di qualità che si chiamava Vide, e raccoglieva quello, e poi è diventata alcune delle più belle aziende della vitinologia italiana, e su questa spinta ci fu anche la volontà di produrre vini dal vigneto, sempre su consiglio di Veronelli, e nacque Bucecchiale nel 79, in contemporanea all'ingresso in azienda del giovane Franco Bernabei, che all'epoca era un giovane poco più che neodiplomato, che poi è diventato uno dei più bravi consulenti enologi che abbiamo qui in Italia. Bene, bene, questa quindi è un po' insomma, la storia di Sì. queste zone, ecco, molto vicine tra l'altro alla Romagna, se Noi siamo vogliamo. terra di confine, Ecco. terra di passo e terra di confine. Noi siamo più vicini a Forlì che a Siena. I contrafforti dell'Appennino sono fondamentali per il microclima e per l'unicità della nostra denominazione, perché abbiamo una grandissima escursione termica notte e giorno, una piovosità che in queste annate calde alta ancora. È una zona che per adesso non soffre troppo gli innalzamenti o i cambiamenti climatici o le difficoltà di altre zone qui in Toscana. È una zona che soffre molto le annate piovose, questo sì, tipo il 2002 e il 92, però abbiamo meno difficoltà oggi con le annate molto calde e con la siccità. Bene, No. bene, Cantina? quindi Sangiovese Chianti, ma anche tipologia, diciamo, Selvapiana borghese, ad no? oggi abbiamo una sessantina di ettari, 54 sono coltivati a Sangiovese. Produciamo principalmente due vini, Chianti Rufina e la riserva Vigneto Bucerchiale. Più da tre vendemmie abbiamo iniziato a produrre una ulteriore selezione da vigneti che non sono qui intorno alla fattoria, ma sono nel comune di Pontassieve. È stata la prima acquisizione dopo tanti anni nel 1999 e si chiama Vigneto Erti, ed è un sangiovese diverso dal Bucerchiale. Noi era tanti anni che cercavamo di selezionare un ulteriore vigneto, ma qui a Serrapiana erano tutti o simili o non così diversi dal Bucerchiale come volevamo. I terreni di Erti invece sono molto diversi per composizione
ma anche per il microclima. Come composizione c'è più ferro, c'è più calcare, mentre qui a Selvapiana c'è più argilla, e poi sono un pochino più caldi, una zona esposta a sud-sud-est. Bene, il bello del Bucerchiale, che ricordo con molto piacere, è che è un 100% sangiovese, quindi... Sì, quando iniziò Francesco era quasi una piccola frode, perché all'epoca il Chianti, tutto, il Chianti Rufino compreso, doveva essere comunque un uvaggio da più vitigni. Francesco comprese che il vitigno principale della Toscana è Sangiovese, i vini dovevano essere il 100% Sangiovese, non abbandonò la denominazione e quindi non entrò nella partita dei vini da tavola o dei cosiddetti successivamente Super Tuscan, perché volle rimanere comunque fedele alla denominazione Chianti Rufina. E questa alla lunga è stata anche una scelta molto condivisibile. All'inizio forse essere nella partita dei vini da tavola poteva essere, almeno da un punto di vista commerciale, più soddisfacente. Solo vini rossi o anche bianchi? Abbiamo iniziato da 2 vendemmie a produrre una piccola quantità di pomino bianco. Abbiamo impiantato 7 anni fa 1,5 ettari di Chardonnay con una piccola percentuale di Sauvignon Blanc e Petit Manseng. Il primo anno serio è stato il 2019, ora il 2020 lo sta per mettere in bottiglia la settimana prossima. Pomino ha questa unicità che, essendo così alto, è una delle poche zone in Toscana dove si può fare anche un vino bianco serio. E quindi, come succede nelle grandi regioni del vino, buon vino rosso e buon vino bianco. Sul vino rosso abbiamo, insomma, sulla riserva Bucerchiale abbiamo almeno un po' di storia che attesta ciò. Sul bianco siamo alle prime armi, ecco, insomma. E io non ho nessuna voce in capitolo, non ho nessun merito, qui in cantina ci sta il figlio maggiore ormai da un paio di vendemmie. E invece gli altri vitigni? Noi abbiamo poi un paio di ettari di vecchie varietà toscane, Canaiolo, Malvasia Nera e Colorino. Poi abbiamo un paio di ettari di vitigni alloctoni, Cabernet Merlot con cui si fa, e Cabernet Franc con cui si fa un'altra selezione che si chiama Fornace, e poi abbiamo una piccolissima percentuale di Syrah, che facciamo 2000 bottiglie di Syrah solo per il mercato qui della provincia di Firenze. Questo è il Vinsanto, mentre ecco. Una produzione su cui investiamo tempo, attenzione e anche abbiamo un discreto successo anche commerciale è il Vinsanto. Il Vinsanto ha riacquisito in questi ultimi 20 anni una grande dignità di vino dolce o vino passito di qualità. E qui alla Rufina è anche uno dei punti forti, perché riusciamo a avere Vinsanti con grande residuo zuccherino, ma comunque con un'ottima acidità. Quindi come un Vinsanto, come Dio comanda. Quanti anni di... Noi facciamo 7 anni di caratello, 7-8 dipende. Ora si sta uscendo col 2013, sì, quindi sono 7 anni abbondanti. E l'altro della produzione aziendale poi è l'olio. Come in tutte le fattorie classiche toscane, la vite è sempre abbinata all'olivo, anzi in passato l'olivo godeva anche delle posizioni migliori rispetto alla vite, perché era una coltivazione più remunerativa fra le due guerre, e noi abbiamo 3.500-4.000 piante d'olivo e abbiamo una discreta qualità d'olio.